ciao Putei, sono qua col mio orso e vi conterò sta fiaba. Questa proviene dal Giappone e si chiama Il diavolo gigante. Lassù, dove che c'è la Lapponia, dove che fa sempre freddo, c'era un re che aveva un albero con le foglie tutte d'oro. E il guaio è che un ladro misterioso gli rubava ogni notte. E alla fine il re ha promesso a Sofia a metà del regno a chiunque che fosse sta buon di pescarlo con le mani nel sacco, ossia con le mani su per foglie. Cioè, molti giovani coraggiosi hanno deciso di provare e ognuno di loro che passò la notte in giardino per fare la guardia all'albero naturalmente, ma nessuno si riusciva a stare sveglio fino al mattino e foglie d'oro sempre che spariva. E alla fine si arriva un povero tosato e si chiamava Ruoba. E la gente diceva che non era molto furbo e che il re non voleva neanche farlo provare, ma Ruoba tanto ha fatto che lo convinse e verso sera si era sistemato sotto l'albero con un cappotto bello caldo addosso e i guanti di pelliccia nuovi. Pian piano si vino notte e il tosato, al contrario di tutti gli altri, non mica ci passano e di mestiere faceva il pastore de renne, pensava altri, ed egli era anche abituato a stare sveglio per paura che i lupi e anche i falchi gli dasse a mangiargli le renne. A mezzanotte in punto si sente un strano rumore, cioè qualcuno gli radria da su per l'albero e qualcun altro gli radria arrampicarsi su per il tronco. Roba ha fatto finta di dormire, ma si era accorto che era arrivato un diavolo e un gigante, brutti da far spavento e con un solo occhio in do, per vedere che se si passava. E infatti il gigante che si era arrampicato tra i rami e gli dice al compare: «Passami l'occhio che vado a guardarmi adesso». E il diavolo gli va a tirare, ma l'uomo gli slunga una mano che aveva sul guanto e lo caccia al volo senza fare rumore e se lo ha messo in scarsea. «Ho detto, passami l'occhio», va a ripetere il gigante. E il diavolo: «Ma se ti avevo appena passato». «Poi, stato cercando di tormi in giro?» E fa il gigante, infuriato, e se la butta su dall'albero, cioè così a corpo morto, cercando il diavolo a tentoni perché non vedeva niente e voleva dargli anche una bella lezione. E così con lo cacciapà, e se ne da più non posso, al punto di ammassarsi un che altro. E così Ruoba è corso a chiamare il re e si aggrappai a principessa e più anche a metà del regno, ma dell'occhio che aveva in scarsea, cosa è che gliene ha fatto? Ciao Putei, alla prossima.